Buonasera e bentrovati all'appuntamento con l'informazione su Telefriuli. Sono 595 i nuovi contagi oggi in regione e 5 i morti con Covid. L'assessore Riccardi sottolinea come la fascia maggiormente colpita dall'infezione sia quella sotto i 20 anni. Si conferma la tendenza a una sostanziale stabilizzazione dei ricoveri, ma il PD attacca dati inquietanti. Sentiamo. C'è una tendenza alla frenata della crescita, se non alla decrescita dei ricoveri in Friuli Venezia Giulia e nella provincia autonoma di Bolzano, che potrebbero quindi evitare l'ingresso in zona arancione. È quanto indicano le analisi del matematico Giovanni Sebastiani dell'Istituto per le applicazioni del calcolo Piccone del Consiglio Nazionale delle Ricerche. E stabili restano anche oggi i dati relativi alle ospedalizzazioni, con 28 ricoverati in terapia intensiva, 288 pazienti in altri reparti. Si sono registrati oggi 5 decessi e 532 sono stati i contagi rilevati su 5.117 tamponi molecolari, con una percentuale di positività del 10,4%. Nel comunicare l'ultimo bollettino Covid, il vicegovernatore della regione Riccardi ha evidenziato come la fascia di popolazione maggiormente colpita dall'infezione risulti essere quella sotto i 20 anni. Per contrastare la diffusione del virus, ha detto Riccardi, assume quindi particolare importanza in questa fase l'adesione alla vaccinazione anche di giovanissimi. Prendendo spunto dai dati di oggi e riferendosi alle dichiarazioni di ieri di Riccardi e Fedriga, arriva un attacco alla giunta da parte dell'esponente Dem Salvatore Spitaleri. Se anche la domenica porta dati inquietanti sul Covid, scrive in una nota, vuol dire che siamo al di là della linea di guardia. Solitamente le domeniche portavano dati tranquillizzanti e spesso in controtendenza rispetto alla settimana. Dice: in Friuli Venezia Giulia c'è un'emergenza e sono del tutto impropri, attacca, i tentativi di mascherarli con inutili conferenze stampa. Il presidente Fedriga prenda atto che la situazione rischia di essere fuori controllo proprio a ridosso del Natale. È il caso di chiedere una mano al governo centrale e al commissario Figliuolo, dice ancora Spitaleri. Rilasciata la nuova versione dell'app Verifica C19 per la verifica della certificazione verde rafforzata su App Store, Play Store e App Gallery, la versione 1.1.8 di Verifica C19. Lo rende noto il Ministero della Salute in un comunicato, ricordando che, come previsto dalle nuove norme, da domani 6 dicembre per accedere a spettacoli, eventi sportivi, ristorazione al chiuso, discoteche, feste e cerimonie pubbliche si dovrà avere il Green Pass per vaccinazione o guarigione. Green Pass che in Friuli è richiesto già dalla scorsa settimana. È morto a Gorizia Demetrio Volcic, giornalista, storico corrispondente da Mosca per la RAI. Aveva compiuto 90 anni il 22 novembre scorso e negli ultimi 6 mesi le sue condizioni di salute erano peggiorate. Volcic era nato a Lubiana da padre triestino e madre goriziana. La famiglia si era trasferita in Slovenia durante il fascismo per poi rientrare in Italia alcuni anni più tardi. Volcic ha vissuto in varie città, tra cui Vienna e Parigi, e fu anche direttore del TG1, senatore 20 anni fa circa con il centrosinistra ed europarlamentare. Volcic lascia moglie e un figlio che vive a Mosca. Messaggi di cordoglio da parte del presidente della regione Fedriga, che dice: la sua morte rappresenta una grave perdita per la nostra regione e l'intero paese, sia sotto il profilo umano sia professionale. Uomo di grande spessore culturale e professionale, Volcic nel suo ruolo di giornalista e in particolare di inviato della RAI all'estero ha saputo raccontare quanto accadeva oltre che nelle capitali europee anche nell'allora Unione Sovietica e i cambiamenti che hanno investito i paesi dell'est. Di lui va inoltre ricordato l'impegno politico. Cronaca, 2 gravi incidenti stradali si sono verificati questa notte nella nostra regione. Attorno all'1:30 in via Pola a Pordenone un'auto con a bordo 2 ragazzi e 2 ragazze americani di stanza alla base USAF di Aviano si è schiantata contro un albero. Il conducente ha perso il controllo del mezzo e nell'impatto violentissimo un ragazzo ha riportato ferite molto gravi. Anche gli altri 3 sono rimasti feriti in maniera seria. Dopo l'allarme la centrale Sores di Palmanova ha inviato sul posto l'equipaggio di 4 ambulanze e dalla elibase di Campoformile è decollato l'elicottero. Il ragazzo più grave è stato trasportato in volo nella notte al Santa Maria della Misericordia di Udine in condizioni critiche in codice rosso con la massima urgenza. Gli altri 3 sono stati accolti in ospedale e trasportati con le ambulanze. Sempre all'1 di questa notte a Premariaco in via Borgoviola un ragazzo di 16 anni e uno di 20, entrambi residenti a Cividale, sono finiti in ospedale. Per causa in corso di accertamento da parte dei carabinieri della stazione di Premariaco, il neopatentato al volante di una Toyota Yaris ha perso il controllo del mezzo che si è capottato finendo fuori
fuoristrada. Nessun altro veicolo è rimasto coinvolto. I due hanno riportato diverse ferite, ma non sono in pericolo di vita. 6 famiglie sono state evacuate per la notte a seguito di un incendio che si è sviluppato in un alloggio al primo piano in una palazzina di 16 appartamenti delle case popolari Ater nella zona di Monte Santo a Gorizia. L'allarme è scattato intorno alle 19:30 nell'appartamento al piano terra dove si sono sviluppate le fiamme e che è andato completamente distrutto e in quel momento non c'era nessuno. A dare l'allarme sono stati gli abitanti degli altri appartamenti che sono stati invasi dal fumo. Tra le persone che hanno chiesto aiuto al quarto piano anche una mamma con il suo bambino piccolo. In un appartamento del primo piano invaso dal fumo è morto un golden retriever di 6 anni che era rimasto lì con il suo padrone, a sua volta poi intossicato. Per nessun condomino è stato necessario ricovero in ospedale. Il Comune di Gorizia ha messo a disposizione degli inquilini che non hanno altra sistemazione alcune stanze all'Hotel Palace in Corso Italia. Attenzione alla truffa della stella di Natale. Nel pomeriggio di ieri a Comeglians un uomo si è presentato alla porta di un pensionato con la scusa di vendere una stella di Natale, si è introdotto rapidamente nelle stanze riuscendo a rubare diverse centinaia di euro in contanti che la pensionata custodiva in un comodino. L'uomo si è poi allontanato e la pensionata si è accorta del raggiro e del fatto di essere stata derubata solo in un secondo momento. Ha chiamato il 112. Sul posto sono intervenuti i carabinieri che la compagnia di Tolmezzo per tutti gli accertamenti e le indagini. Inaugurato ufficialmente il Natale a Pordenone con l'accensione dell'albero in piazza 20 settembre preceduta dal coro dei bambini. Aperte al pubblico le casette in piazza e la pista di patinaggio su ghiaccio. Più di 200 gli appuntamenti in programma per queste festività. Vediamo. Alle nostre spalle ci sono i bambini che cantano le canzoni di Natale, questo ispira molta fiducia, la speranza che questo Natale ci accompagni fuori dal tunnel del Covid e si possa tornare alla tanta agognata normalità. Il Comune ha cercato di realizzare moltissimi eventi, tante iniziative perché ritiene che la città non sia solamente un agglomerato di uffici e di case ma sia anche un luogo da vivere, un luogo delle relazioni, un luogo della comunità e quale occasione migliore del Natale per poterlo esprimere pienamente. Grazie alle tantissime associazioni, gli sponsor che ci hanno aiutato nell'allestire questo Natale con la speranza che la prossima volta accanto al Santo Natale, al senso spirituale, allo stare insieme possa essere anche un'occasione per rilanciare l'immagine della città. Noi ce la metteremo tutta. È un Natale in sicurezza, però non per questo non è un Natale ricco, anzi è un Natale ricco di eventi per tutti, giovani, bambini, adulti, anziani, ragazzi, famiglie, ed è un Natale anche ricco di luci a cui abbiamo prestato particolarmente attenzione quest'anno con un tocco diciamo artistico per vestire al meglio Pordenone, ed è anche un evento diffuso. Gli eventi non sono solo in piazza 20 settembre come al solito, ma sono anche in piazza Risorgimento, piazza della Motta, in biblioteca civica, lungo i corsi, e l'invito è pur in sicurezza a frequentare tutti i luoghi, tutti gli eventi del Natale. Ieri a Lignano accensione dell'albero di Piazza Fontana e di tutte le luminarie da Riviera a Sabbiadoro. Vediamo. Lignano a Natale cerca di riunire la propria comunità, però il Natale è anche un momento per garantire la nostra promozione verso l'esterno, perché sono molti gli amanti del mare anche durante il periodo invernale. Abbiamo voluto proprio cercare di decorare l'intera città di luce come motivo di speranza, e la manifestazione del Natale, che è costituita anche da chioschi enogastronomici, prevede la possibilità di accedere solo con il possesso del Green Pass, così anche per la mostra che è legata al presepe di Sabbia. Quindi tutte le misure di sicurezza igienico-sanitaria sono state adottate e devo dire anche che il rispetto insomma è molto elevato. Una Lignano sempre più partecipata. Guardate, oggi abbiamo inaugurato in un periodo comunque non semplice questa manifestazione, c'è una partecipazione ricchissima di persone. Mi dicono che in questo weekend ci sono anche proprio venuti giù per l'inaugurazione anche moltissimi austriaci, quindi una Lignano che sta in questi anni, in questo periodo, crescendo in maniera importantissima. Si stanno facendo degli investimenti non solo immobiliari ma anche in tutti quelli che sono i servizi complementari per i nostri turisti. Promoturismo presente a Lignano a questa manifestazione, Promoturismo che in questa manifestazione andrà a promuovere e a vendere anche gli ski pass della montagna. Io l'avevo chiesto fin dall'inizio, voglio una regione unita, dei territori uniti messi in rete, e lo stanno facendo in maniera egregia. E poi insomma Promoturismo che è una struttura fatta con i legni di Vaia, della tempesta Vaia, quindi una dimostrazione ancora una volta di quanto la nostra comunità è unita, quanto la nostra comunità è solidale.
E atmosfera natalizia anche la Tisana con la cessione dell'albero e l'apertura dell'area giochi per bambini, artisti di strada e le musiche natalizie della Christmas Street Band. È stato aperto anche il villaggio di Natale presso l'oratorio arricchito da una grande pista di pattinaggio. Nel pomeriggio di oggi nelle vie e piazze di La Tisana musiche tradizionali natalizie con i Clamor et Gaudium, mentre a Pertegada si è svolta la lucciolata, passeggiata benefica a favore del Crodiaviano. In piazza è stato acceso l'albero donato alla comunità del gruppo Alpini di Pertegada. Natale alla Tisana sarà il contenitore di una serie di eventi che proseguiranno fino al 6 gennaio. Più di 6.000 persone hanno partecipato all'odierno mercato di San Nicolò a Monfalcone, un evento che si ripete da decenni e che nonostante le restrizioni Covid, oggi oltre alle 155 bancarelle ha visto quasi al completo il villaggio di Natale. Credo di non ricordare un 5 dicembre senza la fiera di San Nicolò. Quest'anno l'abbiamo voluta strenuamente, le restrizioni Covid e anche la situazione generale avevano fatto preoccupare rispetto alla possibilità di fare le cose, ma noi cerchiamo sempre di organizzare con dei piani di sicurezza molto attenti, ma di riuscire a convivere con questo periodo facendo tutte le cose belle che Monfalcone si aspetta, ma che poi attraggono moltissimo anche tutti gli altri abitanti dei comuni vicini, ma anche non troppo vicini. Sono attese quasi 6.000 persone. La storia di San Nicolò, dove ci porta? Fa conto che le prime notizie della fiera di San Nicolò risalgono al 1495 addirittura, pertanto abbiamo una storia infinita. Quest'anno, se non sbaglio, con i conti dovrebbero essere 526 anni più o meno di storia, e già quella volta appunto si hanno notizie che il podestà dell'epoca aveva dato disposizione che per tutti coloro volevano vendere dei prodotti che andavano allora, ovviamente non telefonini e smartphone, non avevano appunto il peso di pagare il dazio. Però non si hanno notizie ancora molto certe dove veniva svolta questa fiera di San Nicolò. In chiusura lo sport, Udinese domani in campo a Empoli in cerca di importanti punti per tenere distante la zona rossa. Sentiamo mister Gotti. L'Empoli è una delle liete sorprese del campionato. Mi aspetto una partita molto intensa, con due squadre che correranno tanto. Non è l'Empoli di 2 o 3 anni fa di Andreazzoli, non è quel tipo di Empoli, ha delle caratteristiche diverse che lui cerca di sfruttare in un altro modo, e le matrici del gioco sono proprie di questa squadra di questo anno. Deve fare i conti con qualche assenza, tra infortuni, squalifiche. Mancheranno alcuni giocatori che sono stati molto presenti in questa prima parte del campionato, e quindi e poi c'è quell'esigenza di cui parlavo prima di avere una squadra che deve essere molto tonica dal punto di vista fisico. Manca anche Becao, che aveva giocato tutti i minuti del campionato. Può incidere anche sulla scelta del sistema di gioco? No, non l'assenza in sé, perché ho un'idea chiara di come affrontare questa partita, e l'avrei fatto con Becao in quel modo, e lo faccio allo stesso modo con un altro al posto di Becao. Il telegiornale finisce qui, vi lascio adesso con l'edizione domenicale di Sport FVG. Buona serata.